ciao ragazzi oggi grandissima uscita bellissime discese a volte capita che quando ti gasi e quando ti gasi su una discesa quindi vai giù un po più forte capita anche che sorpassi il tuo capo il tuo capo lo sorpassi dopo un doppio il doppio di Sherwood poi però sei talmente tanto casato che ti dimentichi che se spreni avanti in corna che ho dell'anteriore sponsor ufficiale birreria con veloce acquistate avrete un bonus vita di un anno o Grazie a tutti. Si è andato un po' lungo. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.